Quella di stasera è una esibizione molto ma molto particolare che riempie di gioia tutti i cittadini di Racalmuto. Sono qui con noi stasera i nostri concittadini di Hamilton in Canada. Facciamo un applauso ai cittadini di Hamilton. Pensate un po', i nostri concittadini, dopo aver festeggiato ad Hamilton la festa del Monte, hanno fortemente voluto essere qui con noi stasera per festeggiare un'altra volta la Madonna del Monte, questa volta assieme a noi, e hanno avuto la fortuna, diciamo, in un anno di festeggiare 2 volte la nostra compatrona. Adesso vogliamo leggere una piccola scheda del gruppo folk racalmutese di Hamilton. È un gruppo che è nato nel 1989 e c'è una piccola particolarità: sono tutti racalmutesi, o chi non è racalmutese, attenzione a quel cavallo, attenzione, e chi non è racalmutese o è sposato con un racalmutese o ha chiarissime origini di Racalmuto. Maria Martorelli è la responsabile e coreografa del gruppo, i componenti sono 28, 4 sono nati qui a Racalmuto, mentre gli altri 24 sono nati ad Hamilton in Canada. Nel 1992, qualcuno lo ricorderà, sono stati qui a Racalmuto e si sono esibiti proprio in questo palco, in questa piazza. Hanno fatto poi un grandissimo tour negli Stati Uniti, in Canada, a Toronto. La durata dello spettacolo di questa sera è di circa 40 minuti. Però prima di iniziare lo spettacolo vi voglio ricordare una piccola cosa. Domani mattina alle 9:30 il gruppo folk racalmutesi di Hamilton porterà una purmissione, cioè le piccole purmissioni che facciamo noi di Racalmuto alla nostra Madonna del Monte. E la partenza del gruppo folk sarà da Piazza Novi Cannola alle ore 9:30, mentre alle ore 10 nell'aula consiliare ci sarà una cerimonia in onore del senatore Gagliano, un siciliano anch'egli di Siculiana del Parlamento canadese, che viene ad incontrare i racalmutesi di Hamilton qui a Racalmuto. Ma comunque ci siamo dilungati moltissimo, io chiamerei la responsabile del gruppo, Maria Martorelli, di venire qua. Non so se vuoi dire qualcosa, se vorresti dire qualcosa qua ai nostri concittadini. Poco fa parlavamo con Maria Martorelli di ciò che faranno questa sera. È emozionatissima, perciò vi prego di accoglierla con un applauso caloroso come solo quelli di Racalmuto sanno fare. Sei contenta di essere qui a Racalmuto per la seconda volta? Io ricordo nel 1992. Sì, contentissima, perché è il paese mio dove sono nata e mi piace moltissimo. Pensate un po', i racalmutesi di Hamilton non vedono l'ora di venire a Racalmuto per stare qui con noi. Loro sono circa 23.000 lì ad Hamilton, questo significa un paese 3 volte quello di Racalmuto, però si sentono sempre soli. Accogliamo il gruppo racalmutesi di Hamilton con un grandissimo applauso.
Il titolo è La Muglieri Lagnosa, che dopo tanto tempo sposato la moglie è un po' lagnosa. Grazie. Sapete che mugliere che capitavo? Poi da quando Dio lo potete fare? Comando centenari mi fai andare. E sta fortuna mia sotto e sta fortuna mia sotto e somate mi diceva dai e quante purita la sotto vita di suo mondo non ti ogni 6 mesi si lava la faccia, si mette una pipa di Natale e cura asciuttino sopra e andare si ci può basare e andare si ci può basare piatta pasta nere cattalotte e quando mangia con le mani quando vegano lava la pignata di lungo manica si marita di lungo manica si marita alla sera mi schirazzo ma dico e da casi solamente in casa sale di sinucci e un'altra stanza di comame e le cime di sinucci e le cime di acqua non sarà e un'altra stanza di comame e le cime di sinucci e le cime di acqua non sarà. Grazie.
è racamutese. È racamutese perché è vicino, ma marito trova una stazione. Il titolo è Buco Mare, che la canta Yolanda Martorelli e Franca Licata. Grazie. Questa prossima canzone è la storia di una ragazza che tutte le sue amiche del quartiere si stanno per sposare, ma a lei ancora niente. Forse quando finisce questa canzone troverà qualcuno. Pascolina Monreale con Simale Tao Rosa.
Canara e canterà per noi Donna al Pagno. È una canzone molto antica qui a Racalmuto e molto bella. Emanuele? Con del nonno Pagno, ora che metto zitto, cerca di fare coppia, mi penso di pulito. Domina, sono di guai, uomini picca e quindi la sai. Domina, sono di guai, uomini picca e quindi la sai. Con del liquore rosa, ora che vi data, non si chiama che rosa, si chiama fortunata. Domina, sono di guai, uomini picca e femmina sai. Domina, sono di guai, uomini picca e femmina sai. I ciucco sta pescanoci, i gelosi salura, lascia di cose dici, esci ne con figura. Domina, sono di guai, uomini picca e femmina sai. Domina, sono di guai, uomini picca e femmina sai. E via la dottrina, la via e la spina, la via e la spina, tutto lo si fa. Ero di cazzo, mi da sciusciare, da cima arriva un raggio di mare. Ero di cazzo, mi da sciusciare, da cima arriva un raggio di mare. Domina, sono le guai, uomini picca e femmina sai. Domina, sono le guai, uomini picca e femmina sai. Grazie. Comma, che c'è? Come la Caruso? Che c'è, comma? Che succede? Oh, meschina, comma. Che succede? Capite, comma? Chi c'ha che sto zappando? Chi è? Ora
Toglilo presto, Lucardino. Grazie. Fratici per l'acqua e la scagliola, abbassa non finisci come a chiesa, se no a ma moglie la consola. Ragioni la consiglia manco mai, cazzetta dal centro, non si può stare. Quando era bonito, tanti giusti, prima marito, quando era giusto, quando era fino alla carica, giro, carico, giro. Nonostante è morto, tu cammino su mio. Dico, mia la faccia del sudato, dietro che posso fare la risposta. Dico, mia la faccia del sudato, dietro che posso fare la risposta. La la la, finalmente oltre va. La la la, finalmente oltre va. Allora scusate, prima di Copora Calmutesi di Hamilton
ci sarà una targa che verrà consegnata dal sindaco di Racalmuto Salvatore Petrotto alla responsabile del gruppo Racalmutesi di Hamilton. E pregherei il sindaco, ecco, sta venendo il sindaco Petrotto, mentre vi voglio ricordare che ringraziamo i vigili urbani di Favara e i vigili urbani di Racalmuto, i carabinieri e i volontari della protezione civile, che non hanno percepito alcun compenso per il grosso lavoro che hanno svolto qui a Racalmuto. E vi ricordo che domani mattina alle 9:30, con partenza da piazza della Fontana, la fontana di Novicannola, ci sarà una purmissione fatta dal gruppo Racalmutesi di Hamilton, mentre alle 10 all'aula consiliare ci sarà un incontro con il senatore Gagliano, un senatore del Parlamento canadese che viene qui a Racalmuto appunto ad incontrare i racalmutesi di Hamilton. Cedo la parola adesso al sindaco di Racalmuto. Prima di consegnare la targa volevo semplicemente ringraziare innanzitutto tutti i nostri concittadini di Hamilton che sono venuti qua a Racalmuto quest'anno, il gruppo folcloristico, Maria Martorelli che dirige. Il ricordo va anche al comitato festa del Monte di Hamilton che era presieduto quest'anno da Salvatore Agrò. Il ricordo va alla fratellanza racalmutese di Hamilton e il ricordo Giuseppe Giglia per tutti. Il ricordo va al comune di Hamilton che voi sapete lo scorso anno noi abbiamo inaugurato una strada, si è registrata la presenza del sindaco ed un altro nostro concittadino che vive in Canada e che siede al Parlamento, Ieri Pillitteri. Quest'anno, come diceva Renato poco fa, verrà un altro rappresentante siciliano al Parlamento canadese. Gli unici due sono Ieri Pillitteri di Racalmuto e Alfonso Gagliani di Siculiana. Questo ci dimostra che effettivamente la nostra comunità, la comunità siciliana in Hamilton, in Canada, ha fatto passi da gigante, ma devo dire che l'anno scorso quando ci siamo recati lì abbiamo avuto accoglienze calorosissime e trionfali, cosa che veramente ci ha commosso parecchio, ci ha dato la chiara dimostrazione di quello che significa essere racalmutesi, perché tutti siamo figli di questa Racalmuto. Io non voglio dilungarmi oltre, voglio semplicemente dire questo, che scusate se noi riusciamo a fare poco rispetto a quello che dobbiamo fare tutti, ma non per voi, per tutti noi, perché tutti noi siamo racalmutesi. E la speranza è che le nuove generazioni, che sono ovviamente qui rappresentate, il gruppo folcloristico di ogni immagine, che ha dato una chiara dimostrazione delle grandi capacità che riescono a mettere in campo nelle loro manifestazioni culturali, nelle loro manifestazioni folcloristiche, bene, questo ci dà l'immagine di quanta speranza, quanta voglia di fare, quanta vitalità c'è nei racalmutesi, quelli che vivono a Racalmuto e quelli che vivono all'estero. Ma un ricordo va anche a tutti coloro che risiedono in altri paesi, quale il Belgio, la Germania, l'Olanda, l'Inghilterra. Ecco, questo affratellamento, questo stare assieme tutti significa condividere sentimenti, emozioni, condividere soprattutto in un momento come quello della festa del Monte un grande sentimento religioso che tutti ci accomuna, che tutti ci costringe quasi in maniera con l'affetto che tutti sappiamo a stare assieme, al di là delle chiacchiere, delle polemiche, delle stupidaggini che molto spesso ci prendono, ma che dobbiamo mettere da parte in questi momenti perché sono quei momenti dell'esaltazione dell'amore tra tutti noi. Io insisto sempre su questo tema, che credo che quello che ci può salvare è proprio questo, l'amore, la fede, la devozione per la Madonna, ma non solo, ma l'amore e la fede degli altri e l'amore per gli altri. Io non dico altro, passo alla consegna della targa Maria Martorelli che ringraziamo a nome di tutti, ringraziamo il gruppo. La targa... Ecco qua, viene consegnata la targa dal sindaco di Racalmuto al responsabile del gruppo Racalmutesi di Hamilton, Maria Martorelli, al quale va un bellissimo applauso. Vuoi dire qualcosa? Io insieme al gruppo ringraziamo voi tutti di essere qui presenti, spero che vi sia piaciuto. Vorrei dare questo piccolo regalo al sindaco
e al Comune di Racalmuto per averci fatto fare questa bella festa. Grazie. L'anno prossimo ci sono cose grandi che stiamo facendo, vero? L'anno prossimo ad Hamilton si deve fare qualcosa. L'anno prossimo Hamilton fa 150 anni, non è troppo grande. Faremo una celebrazione, spero che il Comune di Racalmuto parteciperà con orgoglio per rappresentare Racalmuto e tutti noi. Perciò l'anno che viene, a giugno, a Hamilton ci sarà una grandissima festa. Grazie. Allora l'anno prossimo magari andremo tutto l'anno, verremo tutto l'anno. Va bene, questo che ci verranno a ascoltare adesso è l'ultimo brano, si chiama Sicilia terra scordata. Sicilia terra ascoltata. Dopo l'esibizione del gruppo racalmutense folk di Hamilton ci sarà un concerto del corpo bandistico Vincenzo Bellini di Racalmuto. E questo vi saluto. È l'ultimo brano, Sicilia terra ascoltata, dai racalmutesi di Hamilton. Prego. Noi, come sapete, siamo molto orgogliosi di essere qua perché siamo troppo lontani dalla nostra terra, ma non ce la dimentichiamo mai. Questa canzone dice Sicilia terra scordata, che tutti sono immigrati e si hanno dimenticato della Sicilia, ma noi non ce la siamo mai dimenticata, come voi vedete. La canzone è stata scritta dai paesani nostri di Racalmuto, il gruppo di Martoliano. È una bellissima canzone e la cantiamo con grande orgoglio. A cantare la canzone è Gio Martorelli. Grazie a tutti e buon divertimento. Grazie.
richiesta Scinette Scherzi di San Giuliano. La volete sentire? Va bene, grazie. Però prima vorrei introdurre il gruppo, uno per uno, e dopo parliamo Scherzi San Giuliano e finiamo. Grazie. Allora cominciamo da quella parte. Patricia Manto, Antonietta Fanara, Grace Fanara, Josie Rita Mattina, Lina Mattina, Giuseppe Martorelli, Marco Martorelli, Giuseppe Manto, Nicola Martorelli, Luigi Amo, Concetta Fanara, Ranzo Chiara, Emilio Fanara, Charlie Ebro, Salvatore Pinera, Tony Pinera, Franca Nicata, Yolanda Martorelli, Josie Mattina, Pasqualina Monreale, Maria Giglia, Giovanna Fanara, Joey Martorelli, Luciano Berardocco con la fisarmonica, e Matteo dov'è? Matteo si è stancato e è sceso. Matteo Berardocco, grazie a tutti e io Maria Martorelli, grazie. Allora andiamo con Scinette Scherzi di San Giuliano.
Grazie a tutti e buon divertimento. Buonasera a tutti. Ciao.